Mi dispiace per voi, cari maestri dello sberleffo, ma stavolta la danza è un'altra, è cambiata l'orchestra, i musici e anche i ballerini, e non è più il tango col casquet, ma un rock. Con il lancio in aria di chi fa il furbo e ci allunga troppo le mani sul culo. Dunc, dunc, dunc.